Cammina, cara! Cammina, Robertina! Ma io mi avevo il tuo passo. Ma devo preparare la musica. Buongiorno, buongiorno a tutti. L'interio è in fuga. Hai visto? Sì! Mi spalti. Robertina sempre indietro di almeno un metro, quindi tutto a posto. Marco, dai, andiamo al parco assieme. Questo per lei è andare al parco assieme, hai capito? Corriamo! Ciao Franco, ti puoi dare il molo mio, Franco! Il tuo onore me l'ha sommessa, Franco. Questo grande amore che ci unisce. Anche la mie è la mia, mi raccomando. Molo mia! L'ultima volta che ci siamo visti è stato il mio compleanno. o qualche vaga assenza di memoria e merito. Appena si riapre, raddoppiamo. Evviva, evviva, via giù di doppiette atomiche. Alla prossima! prestazioni crollate, le guffate di Nicola, chi sa che stanno funzionando? Ciao! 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 Mi delirio della stanchezza! Guarda che bello, ma soprattutto si riaprono le socialità carnali, buca di bacco e apnea collaboration insieme. Voglio fare una roba che nessuno si ricordi dopo. No, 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 ho molto ossigeno amore, ho un minimo di ossigeno per dirti amore puniscimi, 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 puniscimi forte. Mi ha punito, posto. Vai, vai a casa, vai. Dai Franco, è una brutta persona, la sua testa è bassa e basta. Scusa, tu quanti buongiorno hai detto? Vabbè, buongiorno. Ecco, anche io ho detto buongiorno. Buongiorno. Abbiamo il centro a fare un giro a piedi a guardare le ragazze degli altri. A presto. A presto. A presto. A presto. Grazie a tutti.